ora che a suon di libidi e di rimorsi ho compreso quanto sia stolto riputare la realtà per le fantasticherie e pretendere di ricevere quando non sia nulla da offrire ora Cilia è morta penso talvolta che rassegnato alla fatica e all'umiltà come adesso vivo saprei con gioia adattarmi a quel tempo se tornasse o forse questa è un'altra delle mie fantasticherie ho maltratato Cilia quando ero giovane e nulla doveva inasprirmi la maltraterei ora per l'amarezza e il disagio della triste coscienza per esempio non mi sono ancora chiarito in tutti questi anni se il volessi davvero bene ora certamente la rimpiango e ritrovo in fondo i miei più raccolti pensieri non passa giorno che non rifrughi dolorosamente nei miei ricordi di quei due anni e mi disprezzo di averla lasciata morire soffrendo più sulla mia solitudine che sulla sua giovinezza ma quello che conta l'ho voluto davvero bene allora non certo quel bene sereno e cosciente che si deve a una moglie in verità le dovevo troppe cose e non sapevo ricambiarla che con un cieco sospettare i suoi motivi ed è fortunata che la mia innata leggerezza non sapesse sprofondarsi nemmeno in questa acquaccia contentandomi allora di un'istintiva diffidenza e rifiutando corpo e peso certi pensieri sordidi che accolti in fondo all'anima me l'avrebbero avvelenata del tutto comunque mi chiedevo qualche volta e perché Cilia mi ha sposato non so se fosse la coscienza di un mio valore riposto o di una profonda inettitudine a propormi la domanda fatto sta che almanacavo che Cilia mi avesse sposato e non io lei non c'era dubbio quelle serie di abbattimento trascorse in sua compagnia passeggiare senza pazza ogni strada fingendola al brazzo fingendo disinvoltura proponendo per scherzo di saltare insieme nel fiume io non davo questi pensieri molto peso perché ci ero abituato a stravolsere la intenerirono tanto che mi vuole offrire dal suo stipendio di commessa una sommetta per sostenermi nella ricerca di un miglior lavoro io non voglio i denari ma le dissi che trovarmi con lei alla sera anche se non si andava in nessun posto mi bastava fu così che scivolammo cominciò a dirmi con molta dolcezza che a me manchiava una compagnia degna con cui vivere che giravo troppo per le strade e che una moglie innamorata avrebbe saputo aggiustarmi una casetta tale che solo a entrarsi sarei tornato gaio non importa quanto stanco o disgustato ne avesse ridotto la giornata tentai di rispondere che nemmeno da solo riuscivo a tirare avanti ma sentivo io stesso che non era questo un argomento in due ci si aiuta disse Cilia e si risparmia basta volersi un po' di bene d'orzo io ero stanco e avvilito in quelle sere Cilia era cara e seria con un bel sopravvito fatto dalle sue mani e la borsetta screpolata perché non darle quella gioia quale donna più adatta per me conosceva il lavoro conosceva le privazioni era orfana ad operai non le mancavo uno spirito pronto e grave più del mio ne ero certo e dissi divertito che se mi accettava così brusco e scioperato com'ero la sposavo ero contento sollevato dal calore della buona azione e dal coraggio che mi scoprivo disse a Cilia ti insegnerò il francese lei mi rispose ridendo negli occhi umidi e aggrappandosi al mio braccio a quei tempi mi credevo sincero e mise ancora in guardia Cilia dalla mia povertà avvertì che guadagnavo appena le giornate e non sapevo ciò che fosse uno stipendio quel collegio dove insegnavo il francese mi pagava ore un giorno le dissi che se intendeva farsi una posizione doveva cercare un altro Cilia embronciata mi offrì di continuare a far la commessa sai bene che non voglio borbottai così disposti ci sposammo la mia vita non mutò sensibilmente già nel passato Cilia era venuta a certe sere a star con me nella mia stanza l'amore non fu una novità prendemmo due camere in gombre di mobilio quella da letto aveva una chiara finestra dove accostammo il tavolino coi miei libri Cilia sì divenne un'altra avevo temuto per conto mio che una volta sposata le desse fuori una volgare scetteria che immaginavo essere stata di sua madre invece la trovai più attenta ai fine anche di me sempre arrabbiata sempre in ordine persino la povera tavola che mi preparava in cucina aveva la cordialità e la cura di quelle mani e di quel sorriso il suo sorriso appunto si era trasfigurato non era più quello fra timido malizioso della commessa che fa una scappata ma il trepidante affiorare di un'intima contentezza pacato e sollecito insieme serio sulla magra giovinezza del viso io provavo un'ombra di risentimento a quel segno di una gioia che non sempre dividevo lei mi ha sposato e se la gode pensavo solo al mattino risvegliandomi il mio cuore era sereno volgevo il capo accanto al suo nel tepore e mi accostavo a lei distesa che dormiva o fingeva e le soffiavo nei capelli Cilia ridendo insonolita mi abbracciava un tempo invece i miei risvegli solitari mi gelavano e lasciavano avvilito a fissare il barlume dell'alba Cilia mi amava una volta in piedi per lei cominciava un'altra gioia muoversi apparecchiare spalancare finestre guardarmi di sottecchi se mi mettevo al tavolino mi girava intorno cauta per non disturbare se stavo per uscire mi seguiva con lo sguardo fino all'uscio ai miei ritorni saltava in piedi pronta c'erano giorni che non tornavo a casa volentieri mi urtava pensare che l'avrei inevitabilmente trovata in attesa benché sapesse magari fingere disinteresse che mi sarei seduto accanto a lei che le avrei detto su per giù le stesse cose o magari nulla e ci saremo guardati a disagio e sorriso e così l'indomani e così sempre bastava un po' di nebbia o di sole grigio per piegarmi a quei pensieri o invece ero una limpida giornata d'aria chiara o un incendio di sole sui tetti o un profumo nel vento che mi avvolgeva e mi rapiva e induciavo per strada ero luttante all'idea di non essere più solo e non poter girondare fino a notte e mangiucchiare all'osteria in fondo a un corso solitario come ero sempre stato mi pareva di far molto a non tradire Cilia tendendomi a casa era messa a rammendare e guadagnava qualcosa il lavoro glielo dava una vicina certa Amalia trentenne che ci invitò una volta a pranzo costei viveva sola sotto di noi prese a poco a poco l'abitudine di salire da Cilia col lavoro e passavano insieme il pomeriggio aveva il viso devastato da una scottatura orribile che sarà fatta da bambina tirandosi in testa una pentola bollente e due occhi tristi e timidi pieni di voglie che si torcevano sotto gli sguardi come a scusare con la loro umiltà la distorsione dei lineamenti era una buona ragazza dissi a Cilia che mi pareva la sua sorella maggiore e scherzai e le chiesi se abbandonandola io un giorno sarebbe andata a stare con lei Cilia mi concesse di tradirla se volevo con Amalia diversamente guai al mondo Amalia mi chiamava signore e intimidiva in mia presenza cosa che dava un'allegrezza folle a Cilia che lusingava me un tantino quello scarso bagaglio di studi che ha in me malamente sostituito la pratica di un mestiere e sta alla radice di tante mie storture e maleazioni poteva riuscire un buon mezzo di comunicazione con Cilia che soltanto non fosse stata la mia inconsistenza Cilia era molto sveglia e desiderava di sapere tutto quanto io sapevo perché volendomi bene si faceva una colpa di non essere degna di me e nulla che io pensassi si rassegnava a ignorare e chissà se fossi riuscito a darle questa povera gioia avrei forse nella tranquilla intimità dell'occupazione comune compreso allora quanto degna fosse lei è bella e reale la nostra vita e forse Cilia vivrebbe ancora al mio fianco con quel sorriso che in due anni leggerai sulle labbra cominciai con entusiasmo come sempre so fare la cultura di Cilia era pochi romanzi a dispense la cronaca del quotidiano e una dura precoce esperienza della vita che cosa dovevo insegnarle lei avrebbe voluto intanto imparare il francese di cui chissà come qualcosa aveva già messo insieme e che sola in casa andava rintracciando sui miei dizionari ma io aspirai molto più in alto e pretesi di insegnarle addirittura a leggere a capire e i più bei libri di cui mio tesoro un certo numero avevo sul tavolino mi gettai a spiegarle romanze e poesie e Cilia fece del suo meglio per seguirmi nessuno mi supera nel riconoscere quello che è bello e giusto in una favola in un pensiero e nel dirlo con accese parole mi sforzavo di farle sentire la freschezza di pagine antiche la verità di tutti quei sentimenti sperimentati quando ne io ne lei eravamo nemmeno al mondo e quanto la vita era stata bella e diversa per tanti uomini e tanti tempi Cilia mi ascoltava attenta e mi faceva domande e sovente mi imbarazzava qualche volta che camminavamo per strada o c'eravamo in silenzio lei usciva con una voce candida a chiedermi conto di certi suoi dubbi e un giorno che le risposi senza convinzione o con impazienza non rammento mi scappò da ridere ricordo che il mio primo regalo di marito fu un libro La figlia del mare glielo fece un mese dopo il matrimonio quando appunto cominciammo le letture fino allora né stoviglie né indumenti le avevo comprato perché eravamo troppo poveri Cilia fu molto contenta e foderò il volume ma non lo lesse mai con le scarse economie andavamo qualche volta al cinematografo e qui davvero Cilia si divertiva e piaceva anche perché poteva stringersi al mio fianco e chiedermi ogni tanto spiegazioni che sapeva capire Al cinema non volle mai che con noi venisse Amalia e che questa una sera gliene avesse chiesto il permesso Ci eravamo conosciuti in un cinema mi spiegava e in quella beata oscurità noi dovevamo essere soli La crescente frequenza di Amelia in casa e le mie meritate delusioni mi fecero presto trascurare e poi smettere le mie letture educative mi accontentavo ora quando ero in vena di cordialità di scherzare con le due ragazze Amalia perse un po' della sua soggezione e una sera che tornai dal collegio molto tardi e nervoso dunsi a piantarmi in faccia il suo timido sguardo con un lampo di rimprovero sospettoso Io fui anche più disgustato dall'orrenda cicatrice di quel volto cercai malignamente di rintrazzare i lineamenti distrutti e disse a Cilia quando fumò soli che magari Amalia da bambina le era assomigliata Poveretta fece Cilia spende tutti i soldi che guadagna per farsi guarire spera poi di trovare marito ma non sanno che cercare marito le donne Io l'ho già trovato sorrise Cilia e se ti fosse capitato come ad Amalia sogginai Cilia mi venne vicino non mi vorresti più chiese balbettando No Ma che cos'hai questa sera? Ti dispiace se Amalia viene in casa? Mi dà lavoro e mi aiuta Avevo che quella sera non potevo liberarmi dall'idea che anche Cilia era un Amalia e tutte e due mi disgustavano e io mi facevo rabbia Fissavo Cilia con occhi duri e la sua tenerezza offesa mi impietosiva e mi irritava Avevo visto per la via un marito con due bambini sudici al collo e dietro una donnetta patita la moglie Immaginai Cilia invecchiata deturpata e mi sentii serrare in gola Fuori c'erano le stelle Cilia mi guardava silenziosa Vado a spasso le dissi con un brutto sorriso e me ne uscii Non avevo amici e capivo qualche volta che Cilia era tutta la mia vita Avversando le strade ci pensavo e mi dolevo di non guadagnar tanto di pagarle ogni mio debito con gli agi e non aver più a vergognarmi rientrando Nulla dei nostri guadagni sprecavo non fumavo neppure e orgoglioso di ciò consideravo almeno i miei pensieri cosa mia Ma che fare di questi pensieri? Passeggiavo andando a casa guardavo la gente mi chiedevo come tanti conquistassero fortuna e anelavo mutamenti e casi strani Mi soffermavo la stazione chiudendo il fumo e il trambusto per me la fortuna era sempre stata l'avventura lontana la partenza e il perosco fu sul mare entrata nel porto esotico col fragore di metalli e di grida l'eterna fantasticheria Una sera mi fermai atterrito comprendendo a un tratto che se non mi affrettavo a fare un viaggio con Ciglia giovane e innamorata una moglie sfiorita e un bambino strillante me l'avrebbero poi per sempre impedito E se venissero davvero i soldi? Ripensai Si fa tutto coi soldi Bisogna meritarla la fortuna mi dicevo accettare ogni peso dalla vita Io mi sono sposato ma non desidero un figlio Per questo sono meschino Che davvero con un figlio debba avvenire la fortuna? Vivere senza sorte in sé è cosa deprimente perché il cervello abituato al segreto non si perita di uscire in sciocchezze inconfessabili che mortificano chi le pensa La mia attitudine e gli augrosi sospetti non aveva altra origine Qualche volta fantasticavo i miei sogni anche in letto Mi collieva d'improvviso in certe notti senza vento immobili il fischio remoto e selvaggio di un treno e mi faceva trasalire accanto a Cilia risvegliandomi le svanie Un pomeriggio che passavo davanti alla stazione senza nemmeno fermarmi mi sbuca innanzi un viso noto e mi grida un saluto Ma la Gigi dieci anni che non lo vedevo Mano in mano ci fermammo a festeggiarci Non più l'Aido maligno demonio di chiazza d'inchiostro e complotti al cesso Lo riconobbi in quel suo ghigno Ma la Gigi ancora vivo Vivo e ragioniere La voce non era più quella Mi parlava un uomo Parti anche tu mi fece subito e indovina dove vado Raccolsi intanto da terra una valigia di pelle intonata al chiaro impermeabile e all'eleganza della cravatta e mi prese a brazzetto Accompagnami al treno vado a Genova Ho fretta Poi parto per la Cina No Tutti così Non si può andare in Cina Cosa avete con la Cina? Invece di farmi gli auguri Potrei non tornare Sei anche tu una donna Ma che mestiere fai? Vado in Cina Vieni dentro No, non posso Ho fretta Allora vieni a prendere il caffè Sei l'ultimo che saluto Prendemmo il caffè lì alla stazione al banco e ma la Gigi il requieto mi informava a scatti dei suoi destini Lui non era sposato Lui aveva avuto un bambino bello e morto Lui la scuola l'aveva lasciata dopo di me senza finirla Aveva pensato a me una volta rifacendo un esame La sua scuola era stata la lotta per la vita Tutte le ditte se lo contendevano e parlava quattro lingue e lo mandavano in Cina Ribattendo sulla fretta che non avevo urtato e scombattuto me ne liberai Giunsi a casa ancora agitato dall'incontro alzandomi i pensieri in convulsione dall'inaspettato ritorno dell'adolescenza scolorita all'esaltante impertinenza di quel destino Non che invidiassima la Gigi o mi piacesse ma l'improvvisa sovrapposizione a un ricordo grigio che era stato anche il mio e in quella vivida e assurda realtà da me malamente intravvista mi tormentava La stanza era vuota perché adesso Cilia sendeva sciovente a lavorare dalla vicina Rimasi un po' a meditare nel buio velato appena dal barrume azzurrino del fornello a gas su cui sobolliva quieta la pentola Molte sere trascorsi così solo nella stanza in attesa dando volto e ho buttato sul letto assorto in quell'altissimo silenzio del vuoto che la foschia del crepuscolo attutiva poco a poco e riempiva I bruci sottostanti o lontani voci di ragazzi fragori strili d'uccelli e qualche voce mi giungevano appena Cilia si accorse presto che di lei non mi occupavo rientrando e tendeva il capo cucendo dall'oggetto di Amalia per sentirmi passare e chiamarmi Io entravo con l'indifferenza e mi sentiva e dicevo qualcosa e chiesi una volta sul serio ad Amalia perché non saliva più da noi dove c'era molta luce e ci obbligava a sloggiare ogni sera Amalia non disse nulla e Cilia distogliando gli occhi arrossì Una volta per contarle qualcosa le accennai di Malagigi e la feci ridere beata di quello strambo figuro Milagnai però che lui facesse fortuna e andasse in Cina Piacerebbe anche a me lo spiro Cilia andassimo in Cina Io feci una smorfia in fotografia forse se la mandiamo a Malagigi E non per noi disse Giorgio non abbiamo ancora una fotografia insieme soldi sprecati facciamoci la fotografia ma non dobbiamo mica lasciarsi siamo già insieme giorno e notte a me non piacciono siamo sposati e non abbiamo un ricordo facciamocene una non risposi spenderemo poco la terrò io fatela fare con Amalia indomani Cilia rivolta alla parete con i capelli sugli occhi non voleva saperne di guardarmi dopo qualche moina mi accorsi che resisteva e saltai dal letto infastidito anche Cilia si alzò e lavatasi la faccia mi dia del caffè con una calma guardinga abbassando gli occhi me ne andai senza parlare ritornai un'ora dopo quanto c'è sul libretto vociai Cilia mi guardò sorpresa era seduta al tavolino con un'aria smarrita non so l'hai tu 300 lire credo 315 e 60 eccole qua le piantai sul tavolo il rotolo vendile come vuoi facciamo Baldoria è roba tua Cilia se alzò e mi venne incontro perché fai questo Giorgio perché sono uno stupido senti non ho voglia di parlare i denari quando ce ne pochi non contano più vuoi ancora la fotografia ma Giorgio voglio che tu sia contento io sono contento ti voglio bene io anch'io le presi un brazzo mi sedetti e me la tirai sulle ginocchia qui la testa su e le feci la voce viziata dell'intimità Cilia non disse nulla e appoggiava la guanza alla mia quando andiamo non importa mi sbigliò allora senti le presi la nuca e le sorrisi Cilia ancora palpitante mi stringeva alla spalla e volle baciarmi cara ragioniamo abbiamo 300 lire diamo un calcio ogni cosa e facciamo un viaggetto ma subito adesso se ci pensiamo sopra ci pentiamo non dirlo a nessuno nemmeno ad Amalia diamo via è un solo giorno sarà il viaggio di nozze che non abbiamo fatto Giorgio perché non l'hai voluto fare allora dicevi che era una sciocchezza allora sì ma questo non è un viaggio di nozze vedi adesso ci conosciamo siamo come amici nessuno ne sa niente e poi ne abbiamo bisogno tu no? certo Giorgio sono contenta dove andiamo? non so ma ci fa presto poi che andiamo al mare a Genova ancora sul treno mostraio una certa preoccupazione e Cilia che alla partenza cercava di farmi parlare e mi prendeva la mano e non stava più in sé trovandomi così ombroso ben presto comprese e si mise a fissare con una smorfia il finestrino io guardavo in silenzio nel vuoto e ascoltavo nel corpo il sussulto in cadenza di ruote e rotaie c'era gente nel vagone in cui vadavo appena a mio fianco scappavano prati e colline di rimpetto anche Cilia piegata sul vetro pareva ascoltasse qualcosa ma a tratti con occhi fugaci tentava un sorriso mi spiò così a lungo arrivati che alla notte troviamo riparo in un grosso albergo silenzioso nascosto tra gli alberi di un viale deserto ma prima salimmo e scendemmo in un'eternità di ricerche tortuose faceva un tempo griso e fresco che invogliava a passeggiare naso all'aria mi stava invece appeso il braccio Cilia stanca morte e fui ben sollevato di trovare da sedersi tante strade abbaglianti avevamo girato tanti piccoli bui col cuore in gola senza mai giungere al mare e la gente e la gente non badava a noi sembravamo una coppia di passaggio non fosse stata la tendenza a uscire dal marzapiede e gli sguardi affannati di Cilia e passanti alle cose quell'albergo faceva per noi nessuna eleganza un giovanotto ussuto mangiava maniche rimboccate a un tavolino bianco ci accolsi una donna alta e fiera con un vezzo di coralli sul seno fu lieto di sedermi perché comunque tirare con Cilia non mi lasciava assorbirmi in ciò che vedevo e in me stesso preoccupato e impazzato dovevo pure tenerla al fianco e rispondere almeno coi gesti ora io volevo volevo contemplare conoscere in me solo la città sconosciuta c'ero venuto apposta attesi sotto trepidante a ordinare la cena senza salire nemmeno a vedere la camera e discutere anch'io quel giovanotto mi attirava paffi rossicci sguardo nebbiato e solitario sull'avambraccio doveva avere scolorito un tatuaggio e ne andò raccogliendo una rattoppata giacchetta turchina cenammo che era mezzanotte Cilia al tavolinetto rise molto dell'aria sdegnosa della padrona ci crede appena sposati balbettò poi con gli occhi stanchi e inteneriti lo siamo vero? mi chiese carezzandomi la mano ci informammo dei luoghi avevamo il porto a cento passi in fondo al viale guarda un po' disse Cilia era assonnata ma quella passeggiata volle farla con me giungemmo la ringhiera ad una terrazza col fiato sospeso era una notte serena ma buia e i lampioni sprofondavano ancora quel fresco abisso nero che ci stava dinanzi non dissi nulla le aspirai trasalendo il sentore selvaggio Cilia guardava intorno e mi indicò una fila di luci tremolanti nel vuoto una nave il molo rionrevano del buio ali tirabili brusì tonfi leggeri domani disse estasiata domani lo vedremo ritornando all'albergo Cilia mi stringeva al fianco tenace come sono stanca Giorgio che bello domani sono contenta sei contento e mi strisciava la guanza sulla spalla io non sentivo quasi camminavo a macelle serrate respiravo mi carezzava il vento ero il requeto lontano da Cilia solo al mondo a metà scala le dissi non ho ancora voglia di dormire tu va su faccio due passi per il corso e ritorno e anche quella volta fu la stessa cosa tutto il male che ho fatto a Cilia e di cui mi coglie ancora adesso un desolato rimorso nel letto sull'alba quando non posso farci nulla e fuggire tutto questo male io non sapevo più evitarlo feci ogni cosa sempre come uno stolto un trasognato e non mi accorsi di me stesso che alla fine quando era inutile anche il rimorso ora entravedo la verità mi sono tanto compiaciuto in solitudine da atrofizzare ogni mio senso di umana relazione e incapacitarmi a tollerare e corrispondere qualunque tenerezza Cilia per me non era un ostacolo semplicemente non esisteva se avessi soltanto compreso questo e sospettato quanto male facevo a me stesso così mutilandomi l'avrei potuta risarcire con un'immensa gratitudine tenendo la sua presenza come la mia sola salvezza ma è mai bastato uno spettacolo di angoscia altrui per aprire gli occhi a un uomo o non occorrono invece sudori d'agonia e la pena vivace che si leva con noi ci accompagna per strada ci si caurica accanto e ci sveglia la notte sempre spietata sempre fresca e vergognosa sotto un'alba nebbiosa e umidizza quando il viale era ancora deserto rientrae indolenzito nell'albergo torsi Cilia la padrona sulla scala che di Sintel tercavano e Cilia piangeva alla mia entrata la padrona in vestaglia cacciò uno strillo Cilia rimase immobile appoggiata alla linghiera aveva un volto spaventoso disfatto e tutti i capelli e le vesti in disordine eccolo che c'è a quest'ora fece severo la padrona stringendosi al seno si mise a vociferare l'avevano svegliata a metanotte mancava un marito pianti fazzoletti strappati telefono questura ma era il modo di dove venivo io non stavo più dritto e la guardai assente e disgustato Cilia non si era mossa soltanto con la bocca dischiusa respirava a fondo e il suo viso stirato avvampava Cilia non hai dormito? ancora non rispose la crimava immobile senza battere gli occhi e teneva le mani congiunte sul ventre tormentando il fazzoletto sono andato a spasso feci cupo mi sono fermato al porto la padrone fu per ribattere alzando le spalle insomma sono vivo e casco dal sonno lasciatemi buttare sul letto dormi fino alle due sodo come un ubriaco mi svegliai di botto la stanza era in penombra giungevano frastuoni dalla strada istintivamente non mi mossi c'era Cilia seduta in un angolo che mi guardava e guardava la parete si scrutava le mani a tratti trasalendo dopo un po' vi svegliai cauto Cilia mi fai la guardia? Cilia levò vivamente gli occhi quello sguardo sconvolto di prima le si era come raggelato sulla fazza mosse le labbra per parlare e non disse nulla Cilia non va bene far la guardia al marito ripresi con la boccetta scherzosa da bimbo hai mangiato piuttosto? la poveretta scossa il capo saltai dal letto allora e guardai l'orologio alle tre e mezzo parte il treno Cilia facciamo presto mostriamoci allegri alla padrone poi siccome non si muoveva le venne vicino e la tirai su per le guanze senti le dissi mentre i suoi occhi si riempivano di lacrime è per stanotte? avrei potuto mentire raccontarti che mi sono perduto darti dell'olio se non l'ho fatto è perché non mi piacciono le smorfie mettiti in pace sono sempre stato solo neanch'io che lo sentii sussultare neanch'io mi sono troppo divertito a Genova pure non piango non pioggia non pioggia non pioggia neanch'io non pioggia non pioggia neanch'io